E' il posto per figlio del mondo Tu asa è la storia di questa villa Papà Siamo siete forti Fu uno squalo Vaffanculo a te E' uno squalo Cerchi di non crescere troppo altretta Lì è per tutti essere uno squalo Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? AHHHHHHHHH! Grazie a tutti.